Finito di allargare il cerchio, iniziamo subito con le spalline. Ci spostiamo nel centro del ventaglietto con 2 maglie bassissime, facciamo 3 catenelle in sostituzione della prima maglia alta e un ventaglietto esattamente come lo abbiamo fatto nel giro sottostante, quindi 2 maglie alte. Io sono arrivata a fare 2 catenelle, 2 maglie alte e poi passo direttamente all'altro ventaglio. Dovete praticamente replicare l'ultimo giro che avete fatto. Se qua avete una catenella, fate una catenella, eccetera. Qui non ne ho fatte, quindi faccio la spallina larga 5 ventaglietti. Ok, abbiamo finito la prima riga. Adesso, in caso dobbiate continuare con lo stesso colore, io andrò avanti a fare 3 righe di verde e una riga di rosa, quindi devo fare la terza riga di verde, giro il lavoro, vado sul retro, faccio una maglia bassissima, 2 maglie bassissime per ritornare al centro del ventaglio e faccio una seconda riga uguale, identica a quella di prima. Arrivo alla fine e vi faccio vedere come cambiare colore. Ok, fatto l'ultimo ventaglietto, siccome devo cambiare colore, taglio proprio il filo, tiriamo fuori, rigiriamo il lavoro e ripartiamo con l'altro colore. Ripartiamo dal centro del ventaglietto, sul fronte del lavoro. In ogni momento in cui va cambiato il colore, sia che vi troviate a destra o a sinistra con l'ultima riga, io consiglio di ripartire sempre da destra sul davanti, in modo di avere più ventagli possibili nel verso giusto, anche se questi sono a rovescio comunque non si nota, però vabbè, giusto per essere più pignoli possibili, consiglio di ripartire sempre da destra quando cambiate colore. Adesso finisco la prima spallina, poi vi faccio vedere dove iniziare la seconda. Ho fatto 7 righe in totale per la spallina, poi lasciamo 3 ventaglietti, nel quarto iniziamo la seconda spallina. Praticamente questo sarà lo scollo. Considerate che essendo un cerchio un po' si allarga, però provatevela un po' addosso e vedete se lasciarne 3 o 4 a vostra scelta. Provate anche l'altezza, provatevela un po' addosso. Bisogna fare ovviamente 2 cerchi uguali, quindi 2 cerchi completi con le 2 spalline e dopo si passa a cucire la spallina di un cerchio con l'altra spallina. Si fa sul rovescio del lavoro, mettete speculari e ci infiliamo nella prima maglia alta di questa spallina e questa è la terza catenella, come se fosse la prima maglia alta dell'altra. Tiriamo dentro il filo, un nodo, ritiriamo fuori il filo una seconda volta, facciamo una catenella,
Poi ci infiliamo nella seconda maglia alta di qua e nella seconda maglia alta nell'altra spallina, e riesco a vederla. Ok, e facciamo una maglia bassa, poi entriamo in mezzo al ventaglietto, in mezzo al ventaglietto della parte dell'altra spallina, e facciamo una maglia bassa. Andiamo avanti così, andiamo nelle altre maglie, andiamo avanti, tra un ventaglietto e l'altro. Io in questo caso non ho nessuna catenella, quindi non faccio una maglia bassa, ma se avete una catenella fate qua una maglia bassa, se ne avete due maglie basse per riempire anche questi spazi. Io salto direttamente al ventaglietto successivo entrando nelle maglie alte e cuciamo tutta la spallina e verrà così, questo pezzettino è in rilievo ma tanto è nel retro, poi nel lato giusto non si vede niente. Finite di cucire le spalline, andiamo a unire i due pannelli nel sottomanica. Io vi consiglio di provarlo addosso, di vedere come vi sta. Può essere che magari dobbiate fare le spalline più alte, più basse, in base alla vostra taglia, e adesso a questo punto mettetevelo addosso e provate. Io ad esempio ho visto che mi sta bene se inizio a cucirlo al quinto ventaglietto, 3 4 5, e mi metto un marcapunto, controllate davanti e dietro che siano uguali, 1 2 3 4 5, stessa cosa dall'altra parte. Sempre provando velo addosso riuscite a capire anche quanti ventaglietti chiudere. Ad esempio nel mio caso viene bene se ne chiudo 6, quindi 1 2 3 4 5 6, mettiamo un marcapunto nel settimo, quindi vabbè in realtà 5, sì 6, 1 2 3 5 6, nel settimo metto l'altro marcapunti, 1 2 3 6, nel settimo chiudiamo così. Stessa cosa dall'altro lato. Ok, adesso iniziamo ad unire tenendoci sempre sul retro del lavoro. Andiamo al nostro filo, agganciamo qua, togliamo il marcapunto, facciamo la prima catenella in sostituzione di una maglia bassa, poi altre 6 catenelle, 1 2 3 4 5 6, e raggiungiamo il ventaglio successivo dove facciamo un punto basso, poi 6 catenelle, 1 3 4 5 6 e una maglia bassa nel ventaglio successivo. Io ne faccio 6 perché ho questa distanza tra i ventagli, ma se voi avete fatto una taglia più grande e avete quindi più spazio tra un ventaglio e l'altro, potreste fare 7-8 catenelle, ma vedete voi che venga bene che non tiri, che sia abbastanza largo. Andiamo avanti così fino a raggiungere l'altro marcapunto. Arrivati al marcapunti, tagliate il filo e facciamo la stessa cosa dall'altra parte.
Ora si passa alle rifiniture. Consiglio di provare di nuovo la maglia addosso per vedere come vi sta, perché adesso faremo le rifiniture del collo, delle spalline e allungheremo la maglia in fondo. Facciamo la rifinitura del collo, mettiamo il filo qua, il ventaglio nella maglia alta del ventaglio, insomma, facciamo una catenella, rientriamo sempre nella stessa maglia e facciamo una maglia bassa. Ci spostiamo nella maglia alta successiva e facciamo una maglia bassa. Poi ci spostiamo nell'altro ventaglietto, nell'altra maglia alta e facciamo una maglia bassa. Un'altra maglia bassa fino ad arrivare al centro del ventaglio, dove faremo una maglia bassa, 2 catenelle e una seconda maglia bassa. Poi riprendiamo come prima e facciamo maglia bassa, un'altra maglia bassa. Ecco, in caso voi abbiate delle catenelle di separazione tra un ventaglio e l'altro, fate una maglia bassa anche qua o 2 maglie basse, vedete un po', provate. Io in questo caso non ne ho, quindi salto direttamente al ventaglio successivo. Sicuramente se avete una catenella dovete fare una maglia bassa anche tra un ventaglio e l'altro. Se ne avete 2 può essere che ne servano 2. Provate e vedete un po' come viene. Arriviamo fino all'angolo. Sono arrivata all'ultima maglia. Vediamo un pochino il lavoro, saltiamo nella spallina e entriamo prendiamo tutte le maglie alte che ci sono nel bordo. Facciamo 3 maglie basse in ciascuna delle maglie alte che abbiamo di fianco, insomma. Saltiamo nella maglia alta successiva, facciamo 3 maglie basse. Tutto così fino all'altro angolo, dove riprenderemo a fare lo stesso lavoro che abbiamo fatto qua. Ora, se volete fare uno smanicato, fate anche qua lo stesso bordino che abbiamo fatto nel colletto. Vedete un po' voi se fare anche in questi ventaglietti le 2 catenelle in mezzo per far risaltare un po' le punte o no. Forse qua lo eviterei, farei tutte maglie basse, però vedete un po' voi a scelta. Invece adesso vi faccio vedere come agganciarvi per fare le maniche. Attacchiamo il filo nel sottomanica, nelle 2 catenelle del ventaglio che abbiamo cucito con l'altro pannello. Qui. E facciamo un ventaglio, quindi 3 catenelle in sostituzione della prima maglia alta, una seconda maglia alta, 2 catenelle, 2 maglie alte. E riprendiamo questo pezzo del cerchio. Arrivati alla spallina, ci infiliamo qui, lo stesso ventaglio dove inizia la spallina,
dove sale poi la spallina, e facciamo un ventaglio. Due catenelle e altre 2 maglie alte. Poi saltiamo questo spazio della maglia alta, andiamo nella seconda e facciamo il ventaglio qui. Ora poi saltiamo questa e andiamo nella successiva. Se voi avete fatto le catenelle qua di separazione, qua sulla spallina secondo me non ci sta a farle, perché comunque cioè, l'altezza delle maglie alte è sempre quella. Secondo me qua non va fatta le catenelle di separazione tra un ventaglio e l'altro, però comunque provate, secondo me non ci sta. Dove c'è la cucitura tra la spallina del davanti e del retro, io ci mettiamo nella testa della maglia alta e facciamo il primo pezzo del ventaglio, poi 2 catenelle, l'altro pezzo del ventaglio lo facciamo nell'altra maglia alta, nella maglia alta dell'altra spallina, insomma. Ok? E riprendiamo, facciamo tutto il giro fino a ritornare nel sottomanica. Sono ritornata a sottomanica, facciamo un ventaglio qui, chiudiamo con una maglia bassissima nella terza catenella di partenza, che è questa. A questo punto io mi trovo ad aver cambiato colore e niente, ricominciamo a lavorare come abbiamo fatto col cerchio, solo che lavoriamo in tondo la manica. Adesso invece vi faccio vedere come realizzare la manichina sfiziosa. Allora, facciamo prima tutto un bordo come abbiamo fatto esattamente per il collo. Partiamo dal sottomanica. Prendiamo il filo, lo lego questo. Iniziamo da qui, questo dove c'è il mezzo archetto, e facciamo una catenella e 2 maglie basse qua dentro, 1 e 2, poi continuiamo, facciamo 2 maglie alte sulle 2 maglie alte sottostanti, facciamo le altre 2 maglie dell'altro ventaglietto, andiamo nel centro dell'archetto successivo e facciamo 2 catenelle e una maglia bassa. Facciamo esattamente la stessa cosa che abbiamo fatto per il collo fino ad arrivare all'inizio della spallina. Faccio le ultime 2 maglie basse qui, una, 2, ci spostiamo
spostiamo sulla spallina e qua facciamo 3 maglie basse per ogni maglia alta che c'è sul lato. Andiamo avanti fino a ritornare al sottomanica. Ok, rifinito tutto il bordo, iniziamo a fare questa manichina. Si parte da qui, si tratta di fare delle catenelle, ricoprirle con delle maglie basse, poi salire e fare queste catenelle per riattaccarci alla base. Man mano che si sale si diminuisce a questo triangolo fino ad arrivare ad ottenere una maglia. Allora, dato che queste catenelle iniziali dipenderanno dalla larghezza del vostro braccio, quindi provatevi la maglia, iniziate a fare la catenella lunga, attaccatela dall'altra parte e provatevi la maglia. Purtroppo io adesso darò le misure che ho usato su di me, però dipenderà dal vostro braccio, dalla vostra spalla. Giro il lavoro da questa parte. Per la mia spalla e il mio braccio va bene iniziare dal secondo ventaglio dell'apertura delle maniche. Mettiamo nello spazio tra le 2 catenelle, fissiamo il filo. Nel mio caso io ho fatto 31 catenelle. L'importante più che altro è che siano dispari, perché poi saliremo, stringeremo quelle maglie fino a che ne resterà una per fare l'ultima catenella. Qui deve restare uno spazio, quindi diminuiremo man mano fino ad averne una sola. Quindi faccio le mie 31 catenelle, mi aggancio dall'altra parte. Cerchiamo il secondo ventaglietto dall'altra parte e ci fermiamo con una maglia bassa. Ok, apriamo il lavoro, lo giro da questo lato per farvi vedere meglio. Adesso, tenendo la catenella dritta, faremo 31 maglie per ritornare 31 maglie basse, scusate, per ritornare al punto di partenza. State attenti, contatele, state attenti soprattutto alla prima che è un po' nascosta. Uno, 2, 3 e così via fino a 31. Finite le maglie basse, ci riattacchiamo al sottomanica con delle maglie bassissime, arriviamo fino alla punta dell'altro ventaglietto. Eccoci qua. Ora dovremmo ritornare a lavorare su questa base faremo delle catenelle e ci riattaccheremo alla base. Io in questo caso dovrò fare 8 catenelle, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 per ritornare qua. Qua faremo 19 maglie basse. Ora io ho una base di 31, quindi cosa farò? Lascerò 6 maglie
per ogni lato, inizierò a lavorare dalla settima e conterò 19 maglie basse. Allora, io direi che dovremmo ripartire tutti con 19 maglie basse, quindi nel caso voi abbiate più maglie di base, lasciatene di più di lato. Ovviamente cambierà il numero di queste catenelle, se dovete arrivare più in là saranno di più. Io vi consiglio ogni volta che fate queste catenelle riprovatevi la maglia addosso, che stia bene sulla spalla, in modo che le catenelle non tirino o non siano troppo molli. Quindi cosa faccio? Adesso prendo dei marcapunti, mi segno la sesta maglia, 1, 2, 3, 4, 5, 6. La faccio, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di qua e la sesta maglia dall'altra parte, così sono sicura 1, 2, 3, 6 di lavorare le maglie giuste. Conto quello che mi restano: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19 sono giuste. Quindi adesso mi sa che l'ho disfatta, rifaccio le mie 8 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, guardo dov'è il marcapunto, punti, e mi attacco alla maglia successiva con una maglia bassa e faccio 19 maglie basse, 2, 3, fino ad arrivare all'altro marcapunto. Come vedete sto lavorando sul rovescio della maglia di base. Possiamo togliere il marcapunti, ci serviranno per la riga successiva. Faccio 8 catenelle e per ritornare dall'altra parte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e mi aggancio nella punta dell'altro ventaglietto con una maglia bassa. Ora ci spostiamo con 7 maglie bassissime fino a qui, quindi saltiamo il primo gruppo di 3 e arriviamo nel mezzo dell'altro gruppo da 3 maglie. Ci servono 7 maglie bassissime per arrivarci. 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Arrivati qua dobbiamo ritornare ad agganciarci alla base. Vi spiego come: lasceremo 2 maglie al lato e ci attaccheremo nella terza. Quindi in realtà il marcapunto lo mettiamo qui. Lasciamo 2 maglie iniziali e ci attacchiamo alla terza. In questo modo nel mezzo avremo 15 maglie basse, contatele prima di iniziare. Io per arrivare come giusta misura lì avrò bisogno di fare 10 catenelle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Giriamo questa volta così, ci riposizioniamo qua con
una maglia bassa e ne facciamo 15, 1, 2 fino ad arrivare di nuovo all'altro marcapunto. Adesso facciamo le nostre 10 catenelle per ritornare, in questo caso qui lasciamo le 7 maglie di base e ci riattacchiamo qui nel mezzo del gruppo da 3. Ci attacchiamo qua con una maglia bassa, ci spostiamo con delle maglie bassissime saltando il primo gruppo da 3 e arrivando nel mezzo dell'altro gruppo da 3, quindi facciamo 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Facciamo sempre lo stesso procedimento, mi sto impigliando con le codine, per ritornare qui. Saltiamo 2 maglie, ci attacchiamo alla terza e in questo caso faremo 11 maglie basse per lasciare le ultime 2. Per arrivare qui adesso dovremo fare 12 catenelle. Mi raccomando, ogni volta che fate una nuova riga provatevela addosso e calibrate quante catenelle vi servono. 1, 2, 11 maglie basse. Finite le 11 maglie basse, facciamo le 12 catenelle per ritornare saltiamo un gruppo da 3 qua nel mezzo dell'altro gruppo da 3, saltiamo quindi 6 maglie. Qua maglia bassa, spostiamo nelle maglie bassissime di 6 maglie, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Facciamo 13 catenelle e ritorniamo qua saltando 2 maglie. A questo punto dovremo fare solamente 7 maglie basse qui, non sto a farvelo vedere, alla fine il procedimento è sempre lo stesso, quindi farò 13 catenelle, 7 maglie basse, 13 catenelle e ci riattacchiamo qua lasciando 6 maglie. Ok, adesso ci ritroviamo quasi alla cucitura delle 2 spalline e in questo caso ci spostiamo solo di 3 maglie, quindi arriviamo fino al gruppo da 3 successivo. 1, 2 e 3. Quindi a questo punto faremo 12 catenelle per ritornare nel pezzo centrale, dove saltando una maglia di base a questo punto faremo solo 3 maglie basse, quindi 12 catenelle, 3 maglie basse, 12 catenelle per ritornare dall'altro lato.
Siamo arrivati, adesso faremo l'ultima catenella che raggiungerà la maglia centrale. Ci spostiamo di 1, 2 e 3 e arriviamo dove c'è la cucitura, quindi in questo caso faremo tiro fuori una maglia bassissima, ne tiro fuori un'altra, così, e facciamo una maglia bassa. Rigiriamo tutto il lavoro, faremo 11 catenelle, e ci mettiamo qui nel mezzo, nell'unica maglia che resta libera, con una maglia bassissima. A questo punto abbiamo finito la nostra manichina. Ora io lo so che è un po' ostica, è un po' incasinata, soprattutto se avete una taglia diversa, va personalizzata. Potrebbe essere, diciamo che questo sì, sicuramente è il punto un po' più difficile della maglia, però potete benissimo scegliere di fare la manica lunga, mezza manica, o lasciare anche i ventagli con cui vi ho fatto vedere che si inizia la manica. Potete benissimo lasciare la fila di ventagli come rifinitura o solo un bordino liscio. Diciamo che vi ho dato un po' di scelte. Ora vediamo come allungare la maglia nella parte bassa. Potrebbe diventare, perché no, un vestito fino alle ginocchia tranquillamente, o un copricostume lungo. Io penso che lo farò fino a sotto il sedere, quindi ci mettiamo a sotto, nella cucitura tra un pannello e l'altro, mettiamo il filo e facciamo un ventaglietto uguale a quelli che abbiamo fatto qua. Quindi facciamo 3 catenelle in sostituzione della prima maglia alta, una maglia alta sempre nello stesso spazio, 2 catenelle e altre 2 maglie alte. Poi ci spostiamo nel ventaglio successivo. Io qui non ho fatto nessuna catenella di separazione, voi se le avete fate lo stesso motivo che avete fatto nell'ultimo giro del cerchio. Io salto nel prossimo ventaglio e niente, e vado avanti esattamente come i giri finali del cerchio. Quando arrivate all'altra parte della cucitura fate la stessa cosa che abbiamo fatto all'inizio, vale a dire un ventaglio qua in questo spazio. Adesso poi vi dirò quante volte ho ripetuto, sono andata avanti a lavorare. In caso abbiate bisogno di allargarla, aggiungete delle catenelle tra un ventaglietto e l'altro. Dunque, come giri finali, per allungare la maglia, ho fatto 3 giri uguali a quelli del cerchio, quindi ventaglietto e subito attaccato ventaglietto. Dal quarto giro ho iniziato a fare una catenella di separazione tra un ventaglietto e l'altro per allargare un po' sui fianchi, perché sono andata a coprire anche il sedere, quindi mi sono dovuta allargare un po'. Provatevela addosso, è l'unico modo per capire se dovete allargare ancora o meno. Sono andata avanti per la mia lunghezza desiderata, io sono arrivata a coprire il sedere praticamente, e poi come bordo di rifinitura ho fatto all'interno delle 2 catenelle del ventaglietto 7 maglie alte, subito 7 maglie alte nel ventaglietto successivo. In caso voi abbiate più catenelle di separazione,
probabilmente dovrete fare 8 maglie alte, 9 maglie alte, insomma provate a coprire lo spazio, nel caso potete anche fare una catenella tra un ventaglio e l'altro. Fatto questo, direi che la maglia è finita. Grazie a tutte, ciao!